Sofia, grazie. E a voi, benvenuti, e buonasera e benvenuti alla terza edizione del premio Poeta Saltimbanco, un concorso di musica e di poesia organizzato dall'Associazione Culturale La Vela d'Oro, quest'anno in collaborazione con l'Accademia Spettacolo Italia. Un concorso di musica e di poesia dedicato ad un grandissimo, immenso artista che è Franco Califano, a cui farei un altro applauso, grazie. Questa sera siamo ospiti della manifestazione lungo il Tevere Roma, giunta alla sua 13ª edizione, senza dubbio la più calda, da come mi testimoniano i vostri sventolii. Voglio invitare subito sul palco Venanzio Marsili, uno degli organizzatori della manifestazione. Ciao Venanzio, buonasera. Questa serata gli ospiti qui presenti sono venuti sicuramente sperando di poter godere del fresco del Tevere. Su quello forse non potremo soddisfarli, ma sicuramente passeranno una serata molto piacevole all'insegna dell'arte, della cultura, della musica, perché grazie a questo premio, il Poeta Saltimbanco, questa sera assisteremo ad una serie di esibizioni di poesia, di musica, ma anche tantissimi omaggi dedicati a Franco Califano. Sì, grazie a tutti di essere qui e grazie soprattutto alla più grande novità di quest'anno. È la terza edizione, il primo anno siamo partiti un po' tra di noi, ma abbiamo avuto tantissime poesie e ogni anno ne abbiamo di più, ringraziando Dio, perché significa che il premio ha successo. Ma soprattutto sono onorato e ringrazio Elio Cipri e Gianni Marsili per la presenza di una giuria quest'anno straordinaria. Lo dico a tutti i poeti, alcuni dei poeti hanno già partecipato nelle scorse edizioni, alcuni sono nuovi. Quest'anno per la prima volta abbiamo la giuria in sala, composta da, lo faccio dire a te che sei la presentatrice. Allora, questa sera abbiamo ospiti con noi e più tardi dovranno lavorare, perché toccherà durante tutta la serata prendere appunti e segnare, perché più tardi noi daremo i risultati, diciamo, di questo premio. Questa sera con noi Giancarlo Magalli, Rita Forte, Danilo Ciotti, Andrea Lovecchio, Mariella Nava, Leonardo Metalli. Signori, mi raccomando, attenzione, è vero che fa caldo, però la